Dunque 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 dobbiamo Ritornare in tutti i livelli che abbiamo mancato qualche oggetto Già dal primo livello avevamo mancato qualche oggetto Però quello che mi preoccupa non è tanto il dovermi rifare il livello Ma il dover cercare già quelli che ho già sciolto Ad esempio in questo livello io so già che una delle palle di gelato che abbiamo mancato È alla fine del livello La seconda non mi ricordo Però sono talmente scrupoloso che siccome non so dove sia quella mancante Dobbiamo cercare ovunque Ecco una palla di gelato è là sopra La seconda non ne ho idea E che cavolo Ah eccola lì la seconda palla di gelato È solo che l'altra volta è là sopra Non so se la vedete Solo che la prima volta che ho giocato non mi faceva più scendere dal macchinario Vi giuro che non ho idea Di come devo fare questo pezzo Ok Ok ce l'ho fatta per puro culo E prima che non mi faccia più passare Ecco fatto Il resto non ci importa È già completato il livello? Se vuoi Complimenti Chapeau E un altro pezzo Eccolo qui Prossimo livello Sarebbe bello però Sapere Dove sono Ad esempio Qui c'era questa patatina qua Nascosta Ma io come ci arrivo da questa parte? No dai Non posso essere così scemo Che non sono passato da sta parte Dai Tre Tre oggetti nascosti nello stesso punto E non ci sono passato Ma sono scemo E altro pezzo Preso Ce ne mancano Solo altri quattro Prossima zona Ok Vediamo se in questo livello Gli oggetti che ho mancato Sono palesi O anche questi erano nascosti Tra l'altro me ne mancano due Se non ricordo male di questo livello Una palla di gelato L'avevo mancata Perché ero andato troppo avanti Mentre l'altra Mi sembra che non l'avevo proprio vista E infatti Era una che Non potevo raggiungere Queste palle di gelato qua Te le mettono In un punto in cui tu non le puoi raggiungere A meno che non hai la pistola Al massimo potenziamento E quindi Si scioglie subito tutto Di avocado Ok Qua invece Forse Era quella Che non avevo visto Può essere Eccola infatti Ce n'era una nascosta Ora Tre pezzi Ecco Sei lì Questo è il livello Che in realtà Non è che li ho mancati Sono andato avanti Pensando che fosse la via secondaria E invece era la via giusta Allora In questo livello Se non ricordo male Siamo andati subito a destra Interpretato da Flint La Cood Si Siamo andati subito qua a destra Allora Aspetta un secondo C'è una fragola Là sotto Tutto le altre Sono qui Ecco fatto Vieni qua con me Non so perché non sono andato subito A tagliare le fragole l'altra volta Invece sono andato subito dall'altra parte Chi lo sa Ok Perfetto Allora Via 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 E allora Esatto Forza Via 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 Up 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 Ti odio Oddio mio Stai zitto Flint Stai Zitto Ok però di qua non c'è più via di ritorno Io Mi butto di sotto No Non c'è più via di ritorno Benissimo Ok a questo giro Prima facciamo alzare questo Al massimo Eh no Cavolo Per poco Aspetta Non è che magari Il cocco mi aiuta No Direi proprio di no Ok vai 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 Niente Non ci arriva Perché sei scemo Flint Posso salire sul cocco Sì posso salire sul cocco Aspetta un secondo Se lo metto qui Forse ho abbastanza altezza Vai No vabbè non mi è servito In ogni caso Ce l'abbiamo fatta Ecco fatto Dio mio Flint Stai zitto Stai zitto Santo Dio Quanto ti detesto Madonna mia Quando dici Tutte le tue minchiate Ok Là ce ne sono altre due Di fragole Ce ne mancano Altre sette Come ho fatto A non vedere queste qua Poi Scusami un attimo Va bene tutto Ma queste erano palesi Come ho fatto A mancarle Vuoi perché forse Sono andato da Un altro lato Prima di arrivare qua Può essere Come ho fatto A mancare No seriamente Forse perché sono Esatto Sono sceso qui Non ho più potuto Torna indietro Può essere Ok Qua ce ne sono tre E La gelatina Eccola qui Ah ma guarda un po' Allora aspetta un attimo E ora ce ne mancano Quattro Con quelle Fanno Sono sotto di te Flint Dicevo No Ma sei Sei stronza Anche tu Dai Ecco A questo giro Magari Evitiamo di cadere Per favore Flint Uno Due E Tre Perfetto E con questo Fanno 26 Con quelle tre Fanno 29 O ne ho ancora Mancata una O l'ultima E' qua Dobbiamo vedere Ecco fatto E con questo Siamo a 29 Eccola qua L'ultima fragola Ecco fatto Benissimo Ci mancano Solo due Dei componenti Ora Ci manca Una palla di gelato Qui Operazioni Dio mio Quanto Sono scemo Ero convinto Che l'ultima palla di gelato Che avevo mancato Era In fondo al livello Invece era All'inizio Bravissimo Master gamer Ok Ci manca un solo pezzo Adesso Che è Una patata Al formaggio Perfetto Eccola qua L'ultima Patatina al formaggio Oh E finalmente Ottimo lavoro Flintlockwood Dobbiamo evacuare l'isola Livello completato E con questo Tutti gli oggetti Sono stati presi Trofeo preso Anche se non l'avete visto Per qualche motivo La playstation Non me li fa più vedere E Eccolo qua L'arma Definitiva Mi piace Quanta enfasi Ci abbiano messo Voglio vedere i trofei Ce ne mancano tre Di cui Questo È il platino Fai a pezzi 25 Marshmallow Ok Arriva la fine del gioco Ok Ma i marshmallow Scusami Li ho già fatti Cioè Non ne ho uccisi 25 In tutto il gioco In pratica Ottimo Ma fai a pezzi Scusami Intende Tagliarli O scioglierli Eccoci qua Non ci fa neanche Selezionare Nessun altro livello Epilogo Ora col mio nuovo Super potente Spray Per le scarpe Potrò Finalmente Distruggerti Dio mio La madonna È un cannone Madonna mia Ma È la godmode Di questo gioco In pratica Dio Ehi là Basta un po' Cioè Ci sono tutti I nemici Del gioco E tu Li sciotti Con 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 Uno spray Per le scarpe È incredibile Almeno Le trasformasse In scarpe O mettesse Le scarpe A tutti gli oggetti Sarebbe stato Anche più divertente In ogni caso Dobbiamo tirare giù I bignè Aspetta Forse Ah ecco Magari adesso Ci becchiamo Ci becchiamo Il trofeo Per il marshmallow No Manco Per il cacchio Eh Sì Quanto è potente Sto spray Scioglie gelati Spacca Le nachos È potentissimo È l'arma definitiva L'arma distruttrice Di massa C'è anche il gorgonzola Come ultimo Dio mio Quante barriere Gioco Non ci credo Che un gioco Del genere Avesse anche Il true ending Non c'è l'ending Fin normale E c'è il true end Fuggi dall'astro polpetta Dio mio Pure Ma io non mi aspettavo Un finale così Così tremendo Mi aspettavo Che se andasse Di nuovo Con Con la navicella Ma senza Dover fuggire È incredibile Dio mio Quanta enfasi Ci hanno messo In questa parte finale Guarda Vabbè che è durata niente Però Oh Tutto rispetto Tutto rispetto Per questo gioco Io mi aspettavo Sarebbe stata Un episodio veloce Della serie Arriva Uccidilo di nuovo Cioè Rifai La parte finale Ma Senza tutta questa Questa enfasi Dio mio No E niente E qua Qua purtroppo Non ho preso il tempismo Dei cracker Ecco Fatto Stavolta Pelo pelo Ma ce l'abbiamo fatta Vai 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 Dio mio pure Devo rifarmi la salita No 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 Ho preso Nel modo sbagliato No E niente Fine Questa parte qua In due Deve essere terribile Però Eventualmente Se uno Sbaglia il salto L'altro può ancora salvarsi Bene o male Allora Questo giro Fai attenzione A non scivolare di sotto Flint Per favore Ecco Fatto Ottimo Ci manca il terzo e ultimo stage Per uscire E ritornare All'astronave Ah pure la forchetta Ci hanno dato a sto giro E mi sa che Che ci serve Ma lo sapevo che avrei dovuto girare Era palese Pam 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 Che figata la musica Ci sta tantissimo Tra l'altro Mi sembra di averne già sentita Una simile però Pam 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 Sì è un ritmo che ho già sentito Da qualche parte Non ho ben chiaro dove ma Sicuramente l'ho già sentito Da qualche parte Quel motivetto Vai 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 che ormai Siamo oltre La salsa piccante E siamo arrivati Alla nostra Astromacchina Pam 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 Ah Dio mio Trofeo preso BUSI Meteor Final Fantasy Final Fantasy 7 Passerato La gente di civita gustosa Di nuovo felice Passerato A proposito di Sameme Se punti il tuo telescopio verso il cielo Ogni tanto potrai vedere il nostro lucidio Mentre guardiamo dall'alto E gustiamo un enorme gelato The End Allora Siamo arrivati alla fine Perché siamo arrivati alla fine Ma io voglio quel platino Io voglio quel platino E quindi dobbiamo uccidere dei marshmallow Colt elettrico 20 No 25 Perfetto Due Trofei in una botta sola Vuol dire una cosa sola Pensavo di essere a 23 Invece le avevo fatti 25 Perfetto E con questo Trofeo Di platino Nel 2022 Un trofeo Su piovono Polpette Cristo Quindi signori Devo dirlo Come gioco Non è stato brutto Anzi Sotto molti punti di vista È stato Fatto veramente bene È stato fatto veramente bene Io Con la mia Veneranda età Di 2000 anni Non sono riuscito A trovare tutti gli oggetti In una botta sola Il che mi fa pensare Che dovrei fare Molta più attenzione A volte nei segreti Dei giochi Ma il gioco È stato Molto bello Abbiamo giocato veramente Di peggio Ho odiato ogni singola volta Che Flint ha dovuto parlarle Dio mio Quanto ti ho sempre odiato Flint Quando parlavi Però Alla fine Ce l'abbiamo fatta L'abbiamo portato A casa Non solo il gioco Non solo il gameplay Ma Anche il platino Ehi ma Cosa c'è qua sotto? Ah È il prossimo gioco Vediamo quanti Sono rimasti Fino alla fine Del video Quindi signori Vi ringrazio a tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Con una prossima serie Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti